Good morning. Da kami toy metro. Kastay tikwadan taktak da karton. Hi guys, tingnan ninyo, ang daming tao. Pupunta kami sa Vatican. Kahit na ulan, tingnan ninyo. Ayan. Hi, good morning everyone. It's 9 o'clock in the morning here in Italy. And we're going to Vatican. It's raining but it's okay. Worth it. It's raining but worth it yung pupuntahan namin. Okay, update you later guys. Bye-bye ka na. Say bye. Hello. Andyan yung mga kasama namin guys. So, hi kayo na. Say hi to my vlog. Hi kayo na. Hi. Si Gida amin eh. It's raining but worth it. Punta kami sa Vatican. Update you later guys. Bye. Ayan guys, so dito na kami malapit sa museo dito sa may Vatican. Ayan, syempre, dami pa rin taong pumupunta. Tingnan ninyo, oh. Super dami. Pila-pila. Ayan na guys. Hello everyone, we are now here inside the Vatican. Tingnan nyo, ang ganda. Wow. Kaso nga lang na ulan. Ay, Pilar Wargaroda. Misa. Inchinatevi per la benedizione. Dio infinitamente buono, che nella nascita del suo Figlio ha inondato di luce questo giorno santissimo, allontani da voi le tenebre del male e illumini i vostri cuori con la luce del bene. Dio che inviò gli angeli ad annunciare ai pastori la grande gioia del Natale del Salvatore, vi ricolmi della sua beatitudine e vi faccia messaggeri del suo Vangelo. Dio che nell'incarnazione del suo Figlio ha congiunto la terra al cielo, vi conceda il dono della sua pace e della sua benevolenza e vi renda partecipi dell'Assemblea Celeste. Amen. Che la benedizione di Dio Onnipotente, Padre e Figlio e Spirito Santo discenda su di voi e con voi rimanga sempre. Missa.